Io penso che la protesta, la manifestazione, anche di chi non la pensa come me, debba essere difesa. È giusto che possano manifestare le loro idee, ma non si possa arrivare a interrompere pubblici servizi come il caso dei treni. L'annunciata manifestazione dei No Green Pass per domani pomeriggio con il blocco dei treni in molte stazioni, 8 anche in Veneto, fa discutere e rischia di inasprire ulteriormente un clima sul tema dei vaccini diventato ormai pesantissimo, con violenze e minacce inaccettabili. Sulla questione torna anche il presidente del Veneto Zaia. Il linguaggio utilizzato da alcuni e le gesta di pochi non fanno onore di certo a chi non si è vaccinato, perché le aggressioni giornalistiche vanno assolutamente censurate e condannate senza se e senza ma le aggressioni in generale, pensate a tutti noi amministratori cosa abbiamo subito fin dal primo giorno. Penso che ogni amministratore, anche l'ultimo sindaco del comune più piccolo, può presentare le sue lettere anonime con le minacce, nel senso che ormai è quotidiana. Da domani la certificazione verde diventa obbligatoria sui treni a lunga percorrenza, aerei, navi, oltre che scuole e università. I No Pass e No Vax alzano l'asticella e minacciano di bloccare il paese. Io non sono convinto che la soluzione sia quella dell'obbligatorietà del vaccino, di far pagare le cure, per carità, però è pur vero che ci si debba incontrare a metà strada. Non è possibile che ci sia un popolo che ha scelto di vaccinarsi e una parte minoritaria di questo popolo che vorrebbe, diciamo, dettare le linee del comportamento. Decisamente no. Altro tema caldo nel dibattito politico di queste ore è quello dell'accoglienza dei profughi afghani con l'arrivo di un centinaio di persone in Veneto. Io penso che, come abbiamo detto, chi scappa dalla morte, dalla fame e dalle persecuzioni deve essere aiutato, senza se e senza ma. Dopodiché è giusto fare un distinguo tra questi profughi afghani e penso alle navi piene di cittadini del Nord Africa che noi ce li ricordiamo tutti, arrivavano con le scarpine da ginnastica, con la borsetta a tracolla e con lo smartphone in mano dicevano che erano profughi, poi abbiamo visto che profughi erano.